I cavalieri della tavola rotonda Come mai non siamo in otto? Perché manca l'ancillotto? Può, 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 può fare Tu, Re Artù, non brontolare Tu, Gosone, valla a cercare Riva, mancillotto Quando riva l'ancillotto Quando arriva l'ancillotto Arriva l'ancillotto, arriva l'ancillotto E tutto posto va E morale della favola A tavola E in tavola Gran pavesi Perché sono buoni, dorati Fragranti come il buon pane Ma più leggeri del pane E senza mollica Perché con gran pavesi a tavola Si mangia meglio Ci si sente più leggeri Croccanti, appetitosi Sempre freschi, convenienti In tavola Gran pavesi Gran pavesi I crackers da tavola Pavesi presenta I cavalieri della tavola rotonda Come mai non siamo in otto? Perché manca l'ancillotto? Può, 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 può fare Tu, Re Artù, non brontolare Tu, bam, bam Vallo a cercare Croibio Si va bene Ma l'ancillotto Croibio Croibio Si va bene Malancillotto Arriba l'ancillotto Arriva l'ancillotto Arriva l'ancillotto E morale della tavola E morale della tavola In tavola Come mai non siamo in otto? Come mai non siamo in otto? Perché manca l'ancillotto? Può, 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 può fare Tu, Re Artù, non brontolare Tu, Merlin Vallo a cercare E tu che uccello saresti? Io sono Merlino il mago Buola mago Ma hai seccato, giovanotto Arriba l'ancillotto Arriba l'ancillotto Ti sistemo il nusso al botto Si va bene Malancillotto Brutto mago della malora Che scherzi sono questi? Mamma mia che debelotto Avviate il fatto in passato L'incantesimo si è rotto Si va bene Malancillotto Arriba l'ancillotto Arriva l'ancillotto Succede un quarantotto E morale della favola In tavola Dov'è il pro dell'ancillotto? Bu? Ma può fare Presto Andatola a cercare L'ancillotto Buon re Artù? Te lo vai a cercare tu? Oh i mammiche brutto affare Non si riesce più a regnare Sol perché io faccio il re C'erano tutti su con me Questo coso che sarà? Ma non vedi dove va? Scusi tanto giovanotto Mica ha visto l'ancillotto? Questo qui escevo col botto Mamma mia maleducato Dammi gella Mi ha imbocciato Osteria che confusione Lei è in contravenzione Non capisce giovanotto Sto cercando l'ancillotto Arriva l'ancillotto Arriva l'ancillotto Così quattro e quattro otto A tavola si va E il morale della tavola? Dov'è il pro dell'ancillotto? Bu? Ma papapapaffare Presto andatelo a cercare L'ancillotto Buon re Artù? Ti lo vai a cercare tu? Oh i miei che brutto affare Non mi resta che a dedicare Ogni giorno credi a me? Non si può più fare il re? Lei sbrigarsi O che te? Tutti zitti Azione Ciak Il mio taso E così re La donzilla Complimenti Proprio bella Cosa le volete fare? La dovrei decapitare Lascia stare giovanotto Va a cercare l'ancillotto L'ancillotto Decine Senta un po' Ma lei chi è? Chi te credi esser tu? Osteria Sono re Artù? Sì E io sono tua nonna Mongeboia La mia donna Impastore Bonfione Non c'è questo sul copione Sto Cos'è sta confusione? Quello è il greggio giovanotto Non è mica l'ancillotto Arriva l'ancillotto Arriva l'ancillotto Così quattro e quattro otto A tavola si va E il morale della favola? Quattro e che al castel di camelotto è già in tavola il risotto però manca l'ancillotto mando che ne cadeotto a cercarlo andate orsu e vanno tutti con re Artù mando che ne cadeotto su cerchiamo l'ancillotto ai me mi povero me chi è che è stato io perché non si arrabbi giovanotto sto cercando l'ancillotto e lo cerchi in testa a me si perché che male c'è va a cercarlo un pupilla sta arrivando sua maestà ok non si tratta così un re non si fa così perché perché lì senta igreggio giovanotto buono o chiamo un poliziotto perché scendi subito di lì c'è di nuovo sua maestà cosa sono queste maniere ora ti farò vedere all'attacco viva il re non ci picchi si perché si perché te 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 e te sarà meglio aprir l'ombrello io di voi faccio un macello mondo cane galeotto quello la carica sotto per la patria per il re combattiamo da prodi olè senta igreggio giovanotto mi riporti a camelotto pista pista via di là è in arrivo sua maestà fermi grazie scendo qui fai malora signor sì ci sono ridotti in marmellata su sognò la ritirata arriva l'anchilotto arriva l'anchilotto succedono qua l'antotto e tutto il posto va no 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 il morale della favola finalmente tutti a tavola grazie a tutti